Signorimino Maria Ave Maria Ave Maria Ave Maria Ave Maria E vive nel piccolo domani Questo è il mio bene Questo è il mio bene E cosa facciamo? Dio La pace Dio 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 E se è felice se lui muori con lui sotto la croce, ora sotto un titolo ci vedono, venga ognuno a tribuna. Grazie a tutti. Ho pensato per tutti noi, chi ne mangia per sempre in te dirà, veniamo al tuo santo altar, pensate tu. Grazie a tutti. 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 , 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 a tutti.